Parlare delle attrazioni d'Italia. Ciao, conosci molte attrazioni in Italia? Ciao. Sì, alcune. Per esempio il Colosseo a Roma. È antico e molto grande. Giusto. Io penso alla Torre di Pisa. È famosa perché è inclinata. Bravo! E la Fontana di Trevi. È bellissima, con l'acqua chiara. Sì, e molti turisti lanciano una moneta per fortuna. Io ricordo anche il Duomo di Milano. È alto e pieno di dettagli. Sì, e davanti c'è una piazza enorme. A Firenze, invece, c'è la Galleria degli Uffizi. Ha tanti quadri famosi. Giusto. E vicino c'è anche il Ponte Vecchio con tante botteghe. Non dimenticare Venezia. Piazza San Marco è splendida. E il Canal Grande con le gondole è molto romantico. A Napoli c'è il Vesuvio, un vulcano che si può visitare. E c'è anche Pompei, una città antica molto interessante. Al nord invece c'è il lago di Como, molto tranquillo. Sì, con montagne e villaggi bellissimi. Conosci Verona? Lì c'è la casa di Giulietta. Certo, e anche l'Arena dove fanno concerti. In Sicilia mi piace la Valle dei Templi ad Agrigento. E anche il mare siciliano, acqua azzurra e spiagge lunghe. L'Italia ha davvero tante meraviglie. Sì, è un posto unico al mondo, davvero speciale. Dalla psicologo. Lo stress del lavoro. Buongiorno, dottore. Buongiorno, benvenuto nello studio in via Manzoni 12. Come sta oggi? Un po' stanco, ho molto stress al lavoro. Capisco. Lavora molte ore? Sì, di solito dalle 9 alle 19. È tanto. Ha anche tempo libero per sé? Poco. La sera torno a casa e sono senza energia. Cosa fa nel tempo libero, quando può? A volte leggo o faccio una passeggiata al parco. Ottime attività. Lo sport la aiuta a rilassarsi? Non faccio sport da mesi, ma vorrei ricominciare a nuotare. Il nuoto è molto utile per corpo e mente. Sì, vicino a casa mia c'è una piscina comunale in Via Verdi. Perfetto. Può andare 2 volte alla settimana. Ci provo. A volte però dormo male la notte. Ha difficoltà ad addormentarsi? Sì, penso troppo al lavoro. Allora è importante creare una routine, leggere un libro leggero, niente telefono prima di dormire. Va bene, posso provare. Quante ore dorme in media? 5 o 6? Dovrebbe cercare di dormire almeno 7 ore. Ha ragione. È possibile migliorare piano piano. Certo. Con piccoli cambiamenti vedrà risultati. Grazie, dottore. Quando ci vediamo di nuovo? Possiamo fissare un altro incontro mercoledì prossimo alle 18. Perfetto. Quanto dura una seduta? Circa 50 minuti. Bene. Grazie per l'ascolto e i consigli. Grazie a lei per la fiducia. Ci vediamo mercoledì. Arrivederci, buona giornata. Arrivederci, a presto. Dal pediatra. Buongiorno, dottore. Buongiorno, prego, si accomodi. Come sta il bambino? Ha un po' di febbre da ieri sera? Quanti gradi? Circa 38. Capisco. Ha anche tosse o raffreddore? Sì, ha la tosse leggera e il naso chiuso. Mangia normalmente? Poco. Ha mangiato solo una zuppa e un po' di pane. E beve acqua? Sì, abbastanza. Bene, l'idratazione è importante. Ha dolori? Dice che gli fa male la gola. Adesso guardiamo. Apre la bocca. Sì, la gola è rossa. È grave? No, sembra un'infezione leggera. Serve riposo e sciroppo. Ogni quante ore devo dargli lo sciroppo? Ogni 8 ore, dopo i pasti. Va bene, può
può andare a scuola domani? Meglio di no. Resti a casa 2 giorni. Capito, la febbre passerà presto? Penso di sì. Se la febbre dura più di 3 giorni, torni da me. D'accordo. Possiamo fare una passeggiata corta al parco? Sì, se non c'è vento forte e il bambino si sente meglio. Grazie per i consigli. Di nulla. Vuole un certificato per la scuola? Sì, per favore. Eccolo. È valido fino a venerdì. Perfetto. Allora, grazie mille, dottore. Prego, buona guarigione al bambino. Arrivederci. Arrivederci, a presto. Con gli amici all'università. Ciao, sei già arrivato in aula? Ciao. Sì, sono in aula 3, la lezione inizia alle 9. Perfetto, arrivo subito. Oggi c'è lezione di storia, vero? Esatto, storia moderna con il professor Rossi. A me piace, ma parla molto veloce. Sì, ma spiega bene. Hai studiato per l'esame? Un po' ho letto i capitoli fino a pagina 80. Io sono arrivato solo a pagina 50. Non preoccuparti, abbiamo ancora 2 settimane. Sei pronto anche per l'esame di matematica? Non tanto, è difficile per me. Anch'io sono un po' nervoso. Ho studiato tutto il weekend. Io invece ho letto solo metà del libro. Dai, c'è ancora tempo. Possiamo studiare insieme. Buona idea. Quando? Domani pomeriggio in biblioteca, alle 15. Perfetto, ci sto. In quale sala ci sediamo? Nella sala studio al primo piano, vicino alle finestre. Perfetto. Porti anche il computer? Certo, così cerchiamo informazioni online. Dopo gli esami cosa fai? Io vado al mare in Puglia. Che bello. In quale città? A Polignano a mare, vicino a Bari. Fantastico. Io invece vado in montagna, in Trentino. Montagna d'estate? Interessante. Sì, mi piace fare passeggiate e respirare aria fresca. Bravo. Io invece sogno la spiaggia e il gelato ogni sera. Ah, il gelato in Italia è sempre buono. Già, specialmente quello al pistacchio. Allora studiamo bene e poi ci godiamo le vacanze. Esatto. Prima il dovere, poi il piacere. Grazie per la motivazione. Grazie a te, ci vediamo domani in biblioteca. Alla festa della città. Quanta musica oggi in centro! Sì, la festa della città è iniziata stamattina. Non lo sapevo, è la mia prima volta qui. Allora sei fortunato. È un evento molto bello. Cosa succede durante la festa? Ci sono parate, concerti, mercatini e fuochi d'artificio. Bellissimo! Mi piacciono le parate con i costumi storici. Sì, le persone del quartiere sfilano vestite come nel Medioevo. Che interessante! E la musica? Ci sono gruppi locali e una banda che suona in Piazza Duomo. Voglio vederla! A che ora inizia? Alle 20. Dopo c'è il concerto principale. Bene. E la piazza sarà piena di gente? Sicuro, ogni anno vengono migliaia di persone. L'atmosfera sembra speciale. Tutti sorridono. È vero, è una festa che unisce la città. Hai già assaggiato qualcosa agli stand? Sì, ho preso una focaccia e un bicchiere di vino. Io voglio provare i dolci tipici, magari una crostata. Buona idea! E non dimenticare i cannoli siciliani. Giusto, dopo mangiamo e poi guardiamo i fuochi d'artificio. Sì, alle 23 sopra il castello, è uno spettacolo fantastico. Che bello! Mi piace questa tradizione, è piena di vita e colori. Anch'io, ogni anno la aspetto con gioia. In escursione. Hiking. Ciao, sei pronto per il sentiero oggi? Ciao. Sì,
Ho lo zaino, l'acqua e un panino. Perfetto. Dove andiamo esattamente? Al Parco Nazionale del Gran Paradiso. Il sentiero parte da Ceresole Reale. Bellissimo! Quanto tempo dura la camminata? Circa 3 ore fino al rifugio. Va bene. Il sentiero è difficile? No, è abbastanza facile, ma in alcuni punti è ripido. Guarda quante montagne intorno. Sì, e l'aria qui è molto fresca. Hai visto? C'è anche un lago laggiù. Sì, il lago di Ceresole, l'acqua è chiarissima. Facciamo una pausa lì? Buona idea, possiamo mangiare qualcosa. Io ho pane, formaggio e una mela. E tu? Ho un panino con prosciutto e una bottiglia di tè. Ottimo. Dopo la pausa continuiamo fino al rifugio. Sai se al rifugio c'è da mangiare? Sì, fanno polenta e zuppa calda. Che buono, perfetto dopo la salita. Quanti chilometri mancano? Circa 5, ma il panorama è bellissimo. Guarda, una marmotta. Sì, che carina. Facciamo una foto. Mi piace molto questa escursione. Anch'io, la natura qui è spettacolare. Grazie per avermi invitato. Grazie a te, è stata una bella giornata insieme. Al parco zoo interattivo. Quanta gente oggi al parco zoo? Sì, è la domenica e tutti vogliono vedere gli animali. Io non sono mai stato qui. È la mia prima volta. Allora ti piacerà. È uno zoo dove si possono toccare gli animali. Fantastico. Quali vediamo prima? Lì ci sono le caprette e i conigli. Che dolci. Si possono accarezzare? Sì, sono tranquilli. Guarda, ci sono anche le pecore. La lana è molto morbida. Vuoi dare da mangiare? Vendono sacchetti di carote all'ingresso. Buona idea, ne compro uno. Io ho già dato carote a un asino. Era molto simpatico. Ah, voglio provare anch'io. Dopo andiamo dai lama? Sì, ma attento, a volte sputano. Ah, allora meglio restare un po' lontani. Guarda, c'è anche un recinto con i pappagalli. Che colori bellissimi! Alcuni parlano anche. Sì, un bambino ha detto ciao e il pappagallo ha risposto. Incredibile! E là ci sono le tartarughe. Che lente, ma molto curiose. Mi piace questo parco, è educativo e divertente. Anch'io. Dopo possiamo fare un giro sul pony. Sì, dura 10 minuti intorno al recinto. Perfetto. Poi andiamo nell'area picnic vicino al laghetto. Buona idea. Così finiamo la giornata in relax. Che bella esperienza. Tornerò sicuramente. Anch'io. È stato davvero speciale. In pasticceria. Salve! Che bella pasticceria profuma di dolce. Benvenuti. Questa è la Dolce Vita in Via Dante, famosa per i dolci tipici italiani. Che profumo! Cosa consigliate oggi? Oggi abbiamo cannoli siciliani freschi e tiramisù fatto in casa. Io adoro i cannoli con la ricotta dolce. Vuole provarne uno? Abbiamo anche con cioccolato e pistacchio. Allora prendo un cannolo al pistacchio. Ottima scelta! Qualcos'altro? Vorrei anche un tiramisù. È in porzioni piccole? Sì, in bicchieri monoporzione. Perfetto. Quanto tempo resta fresco? 2 giorni in frigo. Bene, allora ne prendo 2 da portare a casa. Vuole assaggiare anche delle paste alla crema? Sì, sembrano buonissime. Sono con crema pasticcera. Sì, crema e fragole sopra. Allora una per me. Prendo anche una sfogliatella napoletana. Buona! È croccante fuori e morbida dentro. Ci sono anche bignè alla panna? Certo, sono molto leggeri. Uno per favore. E da bere? Abbiamo caffè espresso e cappuccino. Allora un cappuccino, grazie.
Perfetto. Porto tutto al tavolo vicino alla finestra. Grazie, che bel locale luminoso. È un piacere stare qui. Sembra una piccola festa. Molti italiani fanno colazione proprio così, cappuccino e cornetto. Giusto. Io a casa prendo solo caffè, ma qui è più buono. È vero, al bar o in pasticceria ha un altro sapore. Concordo. È un pezzo di cultura e tradizione. Grazie per il servizio gentile. Grazie a voi, buona giornata. Arrivederci. In hotel. Servizi aggiuntivi. Buongiorno. Vorrei chiedere alcune cose per la mia camera. Buongiorno, certo, mi dica pure. È possibile avere una culla per il bambino? Sì, la portiamo subito in camera 204. Perfetto, grazie. E avrei bisogno anche di asciugamani freschi. Nessun problema, gliene mandiamo subito 2 grandi e 2 piccoli. Grazie mille. Oggi fate la pulizia della camera? Sì, ogni giorno verso le 11. Preferisce un altro orario? Meglio nel pomeriggio, dopo le 15. Va bene, lo segno subito. C'è anche il servizio lavanderia? Sì, consegna entro le 10 del mattino e ritorno alle 18. Ottimo. Domani porto 2 camicie. Perfetto. Vuole anche il servizio colazione in camera? Sì, può dirmi cosa include? Cornetti freschi, tiramisù in monoporzione, crostata alla marmellata e cappuccino. Che buono. Allora ordino per domani 2 cornetti e un tiramisù. Benissimo. La colazione arriva alle 8:30. Grazie. Un'ultima cosa. C'è un minibar in camera? Sì, con acqua, succhi di frutta e piccoli dolci come bignè alla crema. Perfetto, molto comodo. Allora, ricapitolando. Culla per il bambino, asciugamani, pulizia dalle 15, colazione domani alle 8:30. Esatto. Grazie della precisione. È un piacere. Se ha bisogno di altro, chiami la reception con il numero 9. Grazie davvero, siete molto gentili. Grazie a lei. Buona permanenza nel nostro hotel. Arrivederci, a presto. Nel salone di tatuaggi. Salve. Vorrei fare un tatuaggio, è possibile? Benvenuto. Certo. Ha già un'idea del disegno? Mi piacciono i fiori piccoli. Molto bene. Preferisce una rosa o un fiore di loto? Una rosa semplice, in bianco e nero. Ottima scelta. Posso consigliarle il braccio o la spalla. Lì il tatuaggio rimane bello e si vede bene. Mi piace l'idea della spalla. Fa molto male lì? Un po', ma è sopportabile. Bene. È tutto sicuro qui? Sì, usiamo aghi monouso e strumenti sterili. Perfetto, mi sento tranquillo. Dopo il tatuaggio deve lavare la pelle con acqua tiepida e sapone neutro. E devo mettere una crema? Sì, 2 volte al giorno per una settimana. Posso prendere il sole? Meglio di no, aspetti almeno 10 giorni. Capisco. Quanto dura la seduta? Circa un'ora. Bene. Quando possiamo fare il tatuaggio? Ho un posto libero venerdì alle 17. Perfetto. Venerdì alle 17 va benissimo. Allora segno l'appuntamento. Grazie mille, a presto. Grazie a lei. Ci vediamo venerdì.